Le titre de la conférence, qui est le titre du livre qui vient de sortir en italien, chez Celerio, c'est le capitalisme artiste. Et il est évident que ce titre est provocateur et dans un langage de rhétorique, on peut dire que c'est un oxymore. Capitalisme et artiste, c'est deux termes presque contradictoires. Et pourtant, l'histoire fait qu'il va y avoir une combinaison inédite e c'est celle-là che je vais essayer d'expliquer. Dunque, diceva che già dal titolo della conferenza, di cui il libro, l'estetizzazione del mondo, l'editore è Sellerio, già si capisce che cosa, diciamo, già questo titolo, il capitalismo artista, noi lo possiamo categorizzare come un ossimoro, e per cui è chiaro che questo termine già è la storia un po' di quello che racconterà. Comme vous le savez, le capitalisme, c'est un système qui n'a pas très bonne presse. Il est critiqué de tous les côtés et cela a commencé très tôt, dès le milieu du XIXe siècle. Le capitalisme a été accusé d'à peu près tout, en particulier de paupériser les masses. Les textes de Marx et d'Engels sur la misère ouvrière, les taudis dans lesquels l'existence est dégradée. Mais des gens comme William Morris ou Ruskin étaient indignés par la dégradation esthétique de la production industrielle qui était laide. Et c'est pour ça que des théoriciens aussi importants que Ruskin ou Morris appelaient de leur vœu le retour de l'artisanat. Ils ne voyaient pas d'espoir dans l'industrie. Et le système, donc, a été dénoncé de tous les côtés. Et évidemment, ça n'a pas arrêté depuis. Ensuite, on a dénoncé le cinéma vulgaire, la télévision, la pornographie des images, et maintenant même l'écologie qui dégrade les conditions de vie. Donc, le capitalisme nous amène vers une vie invivable, vers tout marche vers la laideur et la dégradation. Et c'est ça qu'il va falloir discuter. Dunque, già dall'inizio del XIX secolo, quando si produce il capitalismo, già si parlava, già alcuni grandi filosofi, Marx, Engels, parlavano dell'impoverimento delle masse. E quindi pensatori come William Morris, Ruskin, si rifacevano, diciamo che parlavano di un modello che poteva contrastare il capitalismo che era visto appunto nell'artigianato. Per cui che poteva essere un modello opposto a quello dell'industria, che poteva ancora ragionare con il modello industriale, della produzione industriale. E quindi diciamo però da lì in poi il sistema non ha avuto nessuna correzione, diciamo che il sistema si è degradato via via e che insomma l'enlaideur, cioè la bruttezza dei contesti e della produzione stessa, che all'inizio non aveva nessuna qualità estetica, è continuata fino a che, diciamo fino ad oggi, e di questo forse bisognerà ancora discutere. Il est évident que je ne vais pas contester ce diagnostic,
car les productions médiocres, les laideurs du monde moderne existent bel et bien. Mais en même temps, cette analyse ne voit qu'un aspect des choses. Il y a une autre face du système qui fait que le système capitaliste, à partir du milieu du XIXe siècle, a commencé à intégrer ce qui paraissait son contraire, c'est-à-dire ce que vous venez de dire, le paradigme esthétique. Et la première figure qui en est l'exemple parfait, c'est l'invention, au milieu du XIXe siècle, de ce qu'on a appelé les grands magasins. Dunque, quindi diciamo che le produzioni industriali caratterizzate da questo, dalla bruttezza e quindi insomma, dall'impoverimento delle forme, visto da che cosa provenivano le produzioni artigianali e a che cosa si riferivano, è chiaro che questa analisi porta chiaramente alla metà del XIX secolo a caratterizzare il capitalismo di connotazione negativa. Però dalla metà del XIX secolo in poi è chiaro che invece il capitalismo fa riferimento a tutto quello che in un primo momento poteva sembrare di estremo contrasto con l'ideologia produttiva del capitalismo, e per questo a quel punto il capitalismo stesso include il paradigma estetico. Di questo è esempio fondamentale la nascita dei grandi magazzini. Sì, scusa, scusa, infatti diciamo, lo strumento poi per esplicitare, per diffondere al massimo questa qualità estetica incorporata dalle merci è chiaramente il viatico dei grandi magazzini. Le grand magasin, c'est une invention française. C'est Aristide Boucicaut qui va créer ce qu'on appelle les grands magasins et qui très vite, ensuite, vont se développer dans tout le monde des capitales occidentales, en Italie, en Espagne, en Angleterre et aux États-Unis. Qu'est-ce qu'apporte Boucicaut dans ce schéma? Jusqu'alors, le commerce, les magasins, c'est des lieux où on entasse les marchandises. C'est le bazar, le souk, on entasse. Et Boucicaut, il a une intuition géniale. Le premier, il va transformer le magasin en spectacle, en théâtre, ce qui n'a jamais été le cas dans le passé. Il appelle quelqu'un que vous connaissez tous, c'est Gustave Eiffel, c'est le père de la Tour Eiffel à Paris, et il va faire construire un magasin gigantesque qui existe toujours, qui s'appelle le Bon Marché, et qui va inspirer Zola dans ce livre formidable, Au bonheur des dames, avec d'ailleurs d'extrême précision, parce que Zola, c'est un naturaliste, donc bon, bref. Et Boucicaut va faire de ce magasin quelque chose qui va avoir un impact énorme, parce qu'il va lui apporter la lumière, une architecture créative, des coupoles de verre, des vitrines, des présentations saisonnières, en particulier pour le linge, des tapis. Il va y avoir des concerts qui vont être donnés
Et en Amérique, pas en France, parce qu'en France, il y avait la haute couture, mais enfin bon, en Amérique, il va y avoir même des présentations de mode dans les grands magasins. Bon, je pense, je vais vite, et je résume. L'idée, c'est que pour la première fois, vous avez la combinaison, l'hybridation entre une logique commerciale et une logique esthétique, spectaculaire, artistique, et qui donne le prototype, au départ, de tout petit, de ce capitalisme artiste. Voilà. Dunque, l'invenzione dei grandi magazzini. Succede che Messier Boucicaut a un certo punto comincia a ragionare su come tutta questa merce che prima si comprimeva all'interno di magazzini, di spazi anche diciamo angusti, dove non c'è la possibilità di esporre in un modo che potesse attirare le persone, ha quest'idea meravigliosa di rendere i grandi magazzini spettacolari, di fare in modo quindi che la merce avesse un suo posto privilegiato e che tutto questo facesse parte di una grande spettacolarizzazione della merce. Per cui chiama architetti, chiama persone che riescono in qualche modo a rilanciare l'aspetto estetico e accattivante delle merci. E questo lo possiamo dire che è proprio il prototipo di quello che succede adesso, cioè di questa grande ibridazione tra le merci, la spettacolarizzazione e quindi tutto il lato estetico. C'est comme ça? Si, si. Et je vous donne une petite anecdote pour Piccolo aneddoto. Pour vous amuser. L'impact des grands magasins est tellement important que Zola va écrire un livre. Zola, pardon, Zola. Mais surtout, c'est la naissance de quelque chose que vous connaissez très bien, qu'on appelle le shopping. Parce que le shopping, c'est d'aller visiter les magasins, pas forcément pour acheter. Exact. Juste, on va regarder, c'est un plaisir en tant que tel. C'est beau. Bon. Et l'impact est tellement important que, c'est là l'aspect amusant, c'est que on va accuser le grand magasin de pervertir les femmes. Pervertir les femmes, pourquoi? Parce qu'on accuse le grand magasin de créer ce qui va se développer à ce moment-là, qui est la kleptomanie féminine. Elle vole. La kleptomanie. La kleptomanie, mais pas chez les pauvres. C'est pas parce qu'elles veulent manger, non, mais c'est les classes moyennes. Mais le spectacle est tellement fascinant qu'elle ne peut pas résister. Absolument. Et alors, il y a toute cette accumulation de beauté, de spectacle, de lumière, et elle vole. Et alors, on accuse le commerce, donc le capitalisme commercial, alors s'il n'est que commercial, mais quand même de détourner, de pervertir les femmes du droit chemin. Dunque, questo si è capito molto bene, il magazzino in sé con questa esposizione così straordinaria e così attraente di merci provoca naturalmente una serie di, diciamo, di intoppi, di incidenti, e cioè provoca in un primo momento la kleptomania femminile, che non si produce all'interno delle classi povere, attenzione, ma in quelle alte, perché il desiderio è talmente forte che si provoca proprio questa reazione di impossessarsi di questo pezzo di bellezza. Allora, e Zola naturalmente parla in questo libro, il Bonheur de Dame, la Bonheur de Dame, è appunto del piacere delle donne, di andare nei grandi magazzini anche soltanto per guardare, per sentire questa atmosfera di bellezza, no? di piacere, no? Di farsi del piacere. Alors,
ce qui apparaît avec cet exemple du grand magasin, on a le prototype de ce qui va devenir la loi du capitalisme de consommation. Dunque, qui veramente si ha l'idea di quello che diventerà e che sarà il prototipo della legge del capitalismo. Quand je parle de capitalisme artiste, c'est-à-dire le système économique qui se marie avec les phénomènes esthétiques, cela ne renvoie pas à tout le capitalisme, cela renvoie à ce que l'on appelle le capitalisme de consommation. Questo è importante perché dice, quindi quando noi parliamo di capitalismo artista, quindi dell'ibridazione delle due sfere, cioè quella economica e quella estetica, non è rapportabile a tutto il sistema capitalistico, ma soltanto ad un pezzo del capitalismo che è quello commerciale, che ha quindi direttamente a che fare con il consumo. Par exemple, le système bancaire, les systèmes financiers, la bourse, les industries minières n'ont rien d'artiste, évidemment. Quindi diciamo che i sistemi bancari, i sistemi finanziari, tutti gli altri sistemi che producono merci in realtà non hanno nulla di estetico, no? Non hanno nulla di talmente attraente. Mais si vous prenez le bloc considérable que représente le capitalisme de consommation, alors là, il est intégralement artiste. Dunque, però se prendiamo in blocco il capitalismo del consumo, quindi della commercializzazione dei beni, allora quello noi lo possiamo considerare in blocco capitalismo artistico. Pourquoi? Parce que aujourd'hui, on ne vend plus des produits exclusivement destinés à satisfaire des besoins élémentaires. Mais on vend quoi? On vend du plaisir, de l'émotion, du spectacle et par conséquent de ce qu'on peut appeler une réalité esthétique. Dunque, questo succede perché oggi il capitalismo, come dicevo nell'introduzione, non deve più soddisfare i bisogni primari delle persone, no? Ma si produce beni che devono scatenare delle sensazioni, come lei dice anche dell'affetto verso queste merci, per cui si instaura un meccanismo di empatia. E quindi in questo siamo pienamente non solo nella spettacolarizzazione dell'esposizione delle merci, ma in questo caso siamo proprio in una economia estetica che porta l'estetica nelle merci. Donc, si vous voulez, on est passé le capitalisme esthétique n'a cessé de grandir. Capitalismo estetico, capitalismo artista non ha fatto altro che ingrandirsi. Et aujourd'hui, c'est tout le système de la consommation qui se combine, qui est hybridé par des logiques de forme, de style, qui veulent toucher les émotions, les sensations du public, et donc des consommateurs. Dunque, il meccanismo che si produce all'interno di questo sistema dove tutte le merci subiscono questo processo di design, di styling, fa sì che il sistema stesso produce una qualità in sé estetica delle merci. Questo si sa. Alors j'insiste, pour en prendre un peu de hauteur, sur le caractère exceptionnel de cette époque, la nôtre. Ouais. Jusqu'alors, les phénomènes esthétiques qui existent depuis qu'il y a Homo sapiens, depuis le Paléolithique, étaient des processus qui renvoyaient à
l'organisation religieuse du monde. Dans les sociétés du Paléolithique et même du Néolithique, les phénomènes esthétiques sont inséparables des phénomènes religieux, magiques. Et puis, à la Renaissance, il y a un décrochage, l'art se construit, se réalise sous l'égide, sous le commandement des princes, de l'aristocratie, des rois. Et donc on est passé des dieux au monde aristocratique. Et aujourd'hui, nous sommes à une nouvelle étape. Pour la première fois, nous avons un phénomène qui est impulsé par le marché, par l'économie. Pour la première fois, nous avons un art pour le marché e par le marché. Dunque, questo è molto complicato. Sì, va bene. Allora, stavamo dicendo che quindi bisogna adesso fare il punto su quello che significa, di qual è il carattere eccezionale del capitalismo artista che si produce oggi. E quindi nella storia l'arte ha fatto parte di processi intimamente legati ad esempio alla religione. Già dal Paleolitico l'arte esprimeva ed era a servizio di un dio. Dal Rinascimento in poi l'arte invece è promossa e sotto l'egida di un principe. Che succede oggi? Succede che oggi per la prima volta nella storia l'arte è a servizio del mercato e questo è una rivoluzione in termini. Alors, avant d'entrer dans le détail, quand je dis qu'il y a hybridation du marché et du paradigme esthétique, qu'est-ce qu'il faut entendre par esthétique? Esthétique veut dire, bien entendu, tout un travail de style, de recherche de beauté, d'élégance. Et ce phénomène se développe partout. Vous voyez ce qu'étaient les cafés, les restaurants encore en 1950, et voyez maintenant l'esthétisation incroyable de tous les lieux commerciaux. Voyez l'évolution des aéroports, c'est inimaginable. Les aéroports, c'est devenu des centres commerciaux, avec des galeries de luxe, des décorations. L'esthétisation formelle est manifeste. Mais esthétique n'est pas simplement l'aspect visuel qui renvoie à l'expérience de la beauté. L'esthétique va au-delà de la beauté. L'esthétique, il faut renvoyer au terme grec d'aïsthesis, c'est l'origine du mot esthétique. Aïsthesis, en grec, c'est ce qui relève de la sensibilité, des émotions. Bon. Dunque, in questo paradigma dove c'è l'ibridazione tra il mercato e diciamo l'estetizzazione, tutto quello che ci circonda partecipa dell'estetizzazione del quotidiano. Tutti i luoghi che frequentiamo oggi, dai caffè ai bistrò agli aeroporti, hanno delle qualità estetiche che rimandano al visivo, al visuale, ma alla bellezza. Ma non è soltanto questo, cioè il termine estetico è un termine che deriva per Messer Lipovetsky da un termine greco, estesis.
Aestesis, che significa in pratica provocare delle emozioni, entrare in quel rapporto empatico con gli oggetti e i luoghi del quotidiano. Par exemple la musique, par exemple le cinéma. Vous allez au cinéma, pas forcément pour la beauté, vous allez au cinéma pour rire ou pour pleurer, pour être ému. E come ad esempio quando uno ascolta la musica o al cinema si provoca direttamente questa reazione di ridere o piangere e quindi entra proprio all'interno di quella economia anche degli affetti, no? che risalgono perché si è di fronte a un'esperienza estetica, appunto nel senso che diceva prima, cioè di provocare delle emozioni. Et s'il fallait résumer, je crois qu'il y a une bonne idée qui le permet, c'est qu'en fait, le capitalisme artiste, c'est celui qui crée les marchés de la sensibilité. Dunque, diciamo per un'estrema sintesi, il capitalismo artista è quello proprio che crea il mercato della sensibilità o dell'ipersensibilità, mi permetto di... Le marché de la sensibilité, c'est les marchés qui vous touchent, qui créent, qui stimulent les émotions et l'imaginaire, et pas seulement la satisfaction des besoins primaires. Dunque, è proprio questo il punto, cioè il mercato delle emozioni è proprio quello che stimola questi valori, diciamo in qualche modo superiori, no? che non riguardano più soltanto la soddisfazione dei bisogni primari. Alors, maintenant, je vais essayer très rapidement de donner les grands traits caractéristiques de ce capitalisme artiste. Bon. Alors, premièrement, c'est le développement ou le triomphe généralisé du design. Dunque, il primo carattere del capitalismo artista è proprio quello dello sviluppo del design process, tutto quanto quello che riguarda il progetto di design. Plus aucun produit désormais échappe à l'activité du design. Nessun prodotto oramai scappa, ma io direi anche il servizio scappa alla progettazione, quindi alla focalizzazione, cioè al lavoro del designer, alla progettazione del designer. Même les objets les plus utilitaires, une bouteille, des lunettes, une montre, aujourd'hui suscitent le travail d'équipe de designers. Dunque diceva che neanche gli oggetti più banali come un orologio, un paio di occhiali sfuggono dal lavoro meticoloso di equipe di designer. Les lunettes, les brosses à dents, les enseignes de la pharmacie, il n'y a plus aucun produit qui désormais échappe au travail du design. Le design qui n'est pas d'ailleurs, je suis tout à fait conscient, qui n'est pas simplement esthétique, pas du tout. Le travail du design, c'est aussi l'ergonomie, c'est beaucoup d'autres choses. Mais aussi, il y a ce travail de mise en forme caratteristique du design. Questo è importante. Allora, quindi non solo diciamo, lo spazzolino da denti, gli occhiali e tutti questi oggetti di cui parliamo sfuggono al lavoro del designer. Ben inteso, il lavoro del design non è quello di dare di rendere estetico un oggetto, ma dietro al design sappiamo tutti cosa c'è, cioè quali sono le prassi progettuali che si instaurano e che quindi intervengono direttamente all'interno della progettazione, dando poi forma a una serie di criteri e valutazioni che si fanno a monte del processo progettuale. Et un design qui touche tous les sens. Pas seulement l'œil. Aujourd'hui, l'oreille, le toucher, dunque è un design relève du design. Quindi non è soltanto un design che
finalizzato all'utilizzazione di un oggetto, ma è un design che muove una serie di sensibilità, cioè il tocco, cioè la sensibilità del tatto, del suono, naturalmente della vista, dello sguardo che si ha verso quell'oggetto. Il y a quelques années, la marque américaine que vous connaissez sans doute, ça a été une marque mythique des briquets, les briquets Zippo. La marca, il brand americano degli accendini, Bricco. C'est la marque c'était les briquets des GIs qui pouvaient allumer pour allumer leur cigarette, même avec la tempête. Ils pouvaient allumer parce que cioè che questo, quando si accendeva questo accendino, manteneva la fiamma anche se c'era una tempesta. Et la marque Zippo, ils m'avaient demandé de faire une conférence pour leur anniversaire. Bon. Et ils ont déposé le bruit lorsqu'on ouvre le briquet Zippo. Qu'est-ce qu'ils ont déposé? Le bruit, le son. Hanno depositato il suono di quando si apriva lo zippo. Vous avez un clac qui fait comme ça, et le bruit est désormais breveté. Il rumore dell'accensione di quell'accendino è stato brevettato. Mais lorsque vous allez dans un hôtel de luxe, vous fermez votre porte de la chambre, vous avez un bruit qui n'est pas le même que si vous allez dans un hôtel de 2 étoiles. C'est pas du tout le même bruit. Dunque, quando voi entrate in un albergo che è 5 stelle, quando chiudete la porta, quel rumore non sarà mai simile a quando chiudete la porta di un albergo 2 stelle. Mesdemoiselles, lorsque vous achetez votre bâton de rouge à lèvres, il y a un petit clic qui est à chaque fois qui est travaillé par les équipes de designers. Anche quando compriamo un rossetto, anche di quel rumore della chiusura del rossetto, quello lì non è così casuale, non è così banale, dietro c'è tutta una progettazione. Même chose maintenant pour le toucher, selon vous avez des stylos avec une texture particulière, selon le niveau de gamme évidemment des stylos. Naturalmente anche sulle penne, su quello che tocchiamo, cioè il tatto è importante perché un materiale rispetto a un altro chiaramente dà una sensazione diversa, anche quello è estremamente studiato. Mais surtout, c'est que il y a eu au fil du temps une grande transformation de la logique du design. Però nel tempo comunque si è verificata una grande trasformazione della logica che accompagna il processo progettuale del design. À l'époque du Bauhaus, les premiers grands designers ont une logique en quelque sorte d'ingénieur. Ils veulent rationaliser l'objet, éliminer tout ce qui est inutile. Ils veulent atteindre la vérité de l'objet. Dunque, diciamo che nel periodo, tutti quanti lo conosciamo, nel periodo del Bauhaus, quello che si cercava di fare era rendere l'oggetto il più possibile, pulito possibile e liberarlo dagli artifici, dal surplus, per ridare, per mantenere l'essenza dell'oggetto stesso. Quand vous voyez les sièges de Rietveld, de Charlotte Perriand, de Le Corbusier, il y a un côté froid de ce design des origines, parce qu'ils veulent lutter contre le kitsch, contre l'ornementation, qui pour eux c'est l'horreur, c'est l'horreur. Donc il faut quelque chose de minimal, de logique. Le sedie di Perriand, di Le Corbusier e di tutti i razionalisti tendevano proprio a fare questo, cioè a liberare gli oggetti dall'ornamento, anche come diceva Loos, ornamento è delitto, mi permette di introdurre. Et aujourd'hui, avec le développement du consumérisme, c'est une autre logique qui se déploie.
Quindi con lo sviluppo del consumo, chiaramente oggi si sviluppa una nuova logica. Je vous donne cette phrase très emblématique de Philippe Starck, quand même le star du design. Philippe Starck a écrit ceci: on n'achète pas une chaise. Non si compra più una sedia. Philippe Starck dice. On n'achète pas une chaise, mais l'odeur du café au lait et la maman en prime. E dunque non si compra più una sedia, ma l'odore del caffè, del latte, si ha addirittura la mamma in premio, diciamo come regalo, come cadeau. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que par rapport au design du début du siècle dernier, on vend désormais des émotions. Questo significa che in riferimento al design del secolo scorso, oggi si vendono soprattutto delle emozioni. Le design s'attache à raconter des histoires. Il design des récits. Prende diciamo della storia il récit, cioè la narrazione, è la narrazione proprio che si fa. Et donc, c'est sous l'impact évidemment des marchés de la consommation que du coup, il y a eu une transformation de la logique même du design. E quindi diciamo sotto l'impulso dei mercati del consumo, il design stesso cambia logica. Un design de plus en plus sensible, un design sempre più sensibile, emozionale, qui doivent vous toucher, vous émouvoir, che deve toccarvi, emozionarvi, vous séduire, sedurre in pratica, et pas seulement vous donner une sorte de vérité honnête de l'objet. E non abbiamo più bisogno di queste verità oneste e semplici e neutre dell'oggetto. Le capitalisme artiste, c'est celui qui va introduire la logique de séduction dans les objets, dans l'économie. Che fa in modo proprio che entri la logica dell'emozione all'interno della concezione dell'oggetto. Deuxième grand trait. Secondo diciamo, paradigma del capitalismo artista. Questo era solo il primo. Avec le capitalisme artiste, nous nous trouvons dans un système qui voit se multiplier les styles. Dunque, noi vediamo in questo sistema del capitalismo artista moltiplicarsi gli stili. Vous pouvez aujourd'hui trouver sur le marché à peu près tous les styles. Si può trovare sul mercato quasi tutti gli stili che immaginiamo. Vous avez le minimalisme et le kitsch. Il kitsch. Vous avez l'avant-garde et le vintage. Abbiamo l'avanguardia e il vintage. Vous avez des couleurs et puis le monochrome. I colori e così come la monocromia. Et je ne parle pas alors là de la logique de la mode. Per non parlare della logica a cui sottende la moda. Tous les styles sont devenus légitimes. Tutti gli stili sono legittimati, sono legittimi. Ce qui est une grande différence, évidemment, avec le passé. Questo marca una grande differenza con il passato. Alors, évidemment, dans les sociétés antérieures, il y a toujours eu des diversités, par exemple, entre la culture populaire et la culture d'élite. Prima, diciamo, nel secolo precedente c'era questa differenza marcata tra la cultura popolare e la cultura di un'élite. Mais ce qui fait la caractéristique de l'économie artiste, c'est que nous n'avons plus de critères de jugement et de hiérarchie dans les styles. Ma quello che è importante in questo momento è che noi non abbiamo più dei criteri che giudicano gli stili e gerarchici, cioè dei criteri gerarchici per giudicare uno stile. Il n'y a pas si longtemps encore, dans les années 50, c'est pas loin,
personne ne contestait la supériorité de la haute couture, par exemple. Donc il y avait d'autres, évidemment, mais d'autres productions, mais tout se comparait à la haute couture dans la matière de la mode. Hein. In materia di moda, chiaramente anche lì tutto il sistema che si produceva e che riguardava l'abbigliamento aveva come riferimento l'alta moda. Donc il y avait une sorte de consensus. C'era un consenso generale verso chi produceva l'alta moda. Dans un système pyramidal. Sistema naturalmente piramidale, no? Che dall'alto poi si espandeva Il y verso il avait basso. Le sommet, tout le monde trouvait comme le phénomène supérieur, et puis après, en fonction de l'argent, on copiait. Dunque diciamo che rimaneva questo faro a cui tutti quanti credevano ed aveva dei valori importanti e quasi assoluti, e poi via via che la piramide si allargava questi valori scendevano, no? E divenivano diffusi, si diffondevano sugli strati più bassi. Sì, naturalmente negli anni 50, quando si stabiliscono a Parigi grandi atelier di moda. C'est fini. È finito adesso, non è più così naturalmente. Il n'y a plus d'épicentre. Non c'è più un epicentro, non c'è più un polo di attrazione unico. Les jeunes qui s'habillent en streetwear. I giovani che si vestono in questo stile di strada, un streetwear. Ne veulent pas le style Chanel. Ne veulent pas? Non vogliono? Ne veulent pas le style Chanel. Ah, non vogliono assolutamente lo stile Chanel, mais je peux me permettre que Chanel il va raconter le streetwear. Il n'y a plus de critères communs. Non ci sono più dei criteri comuni, non ci sono più dei punti di ancoraggio. On a un éclatement des critères. Cioè praticamente un'apertura, diciamo un boom dei criteri, una grande esplosione dei criteri. Dans une culture déhiérarchisée. In una cultura che chiaramente è degerarchizzata. Dans cette logique de déhiérarchisation, in questa logica di degerarchizzazione, on assiste à la prolifération de l'offre. E quindi si assiste naturalmente a una proliferazione dell'offerta di merci. Vous êtes jeune, je suis sûr que vous écoutez la musique. Vous connaissez tous le site, la plateforme musicale Spotify. Penso che i giovani conoscono tutti quanti, appassionati di musica, Spotify. Spotify, c'est 30 millions d'offres. 30 millions de morceaux Spotify musicaux. in pratica ha un'offerta di 30 milioni di brani musicali. On est donc dans la prolifération à l'infini de l'offre musicale. Quindi siamo in una proliferazione dell'offerta musicale estrema, no? Oui, c'est ça, tout à fait. C'est impossible d'écouter tout ce que le marché offre. È possibile ascoltare tutto ciò che il mercato ci offre oggi? C'est impossible aujourd'hui de savoir déterminer exactement, de caractériser la mode. C'è anche quest'altro punto, cioè che è anche difficile oggi caratterizzare in maniera precisa la moda, cioè il fenomeno della moda. C'est pour ça qu'on parle beaucoup de tendances, parce que les questo tendances, si parla il y en a sempre beaucoup. di tendenze, perché le tendenze sono tante. Avant, il y avait une tendance. Aujourd'hui, il y en a beaucoup. Prima c'era una sola tendenza, oggi ce ne sono tante. Et alors évidemment, il y a un paradoxe. E quindi c'è un paradosso là. C'est que nous avons une prolifération de l'offre. Quindi il paradosso Estetique. è in questo, cioè c'è questa proliferazione dell'offerta estetica, Mais les goûts, eux, se concentrent. ma il gusto si concentra. E questo, diciamo, è il paradosso. Il y a des milliers et des milliers de films qui sont produits chaque année. Ci sono migliaia e migliaia di film che sono prodotti ogni anno, Mais 80% des entrées de cinéma
Ma l'80% diciamo, degli ingressi al cinema se concentre sur quelques dizaines de films. si concentrano su una decina di film. Vous avez des milliers d'orchestres jeunes, mais tout le monde écoute Céline Dion, écoute Madonna, écoute c'est quelques diciamo, stars. e la stessa cosa si riflette poi sulla musica. Ci sono tante piccole diciamo, gruppi musicali giovani, ma chiaramente il pubblico diciamo, si individua il proprio riferimento, che potrebbe essere, non so, per qualcuno Céline Dion, ma altri hanno i propri riferimenti. Quindi diciamo, i riferimenti poi finali sono pochi. Donc là, il y a un gros problème pour l'avenir. E qui intravede un grosso problema per il futuro. Comment va évoluer le système Come evolverà il sistema? qui est encore très marqué par la logique du star system. Che è ancora molto segnato dalla logica Du star system. du star system. Star system, ça veut dire que quelques-uns captent tout. Cioè, lo star system ha questa peculiarità che solo pochi captano diciamo, quello che è importante, che fa poi il reddito, cioè che fa la differenza. Et pour les honoraires, c'est la même chose. E chiaramente anche per gli onorari, cioè per i pagamenti. Dans les acteurs de cinéma, c'est des milliers et des millions de dollars qu'ils gagnent, et puis les comédiens, ils gagnent rien. Ci sono pochi attori che guadagnano milioni di dollari, invece tanti che guadagnano pochissimo, neanche sopravvivono, penso. Alors il y a eu beaucoup de théories, d'autres nouvelles théories qui sont dites avec l'informatique, avec Internet, les choses vont changer. Parecchie teorie dicono che grazie a Internet le cose cambieranno, ma c'est pas sûr. non è sicuro. Pour l'instant, on n'observe pas cette transformation. Où, pour résumer, nous avons un accroissement vertigineux de l'offre esthétique. Quindi noi abbiamo, per riassumere, abbiamo un'offerta, una crescente offerta estetica che va nel dominio dell'estetica. Et une extrême concentration des goûts sur quelques titres, un'estrema quelques concentrazione dei gusti dei consumatori su pochi capitoli. Je passe vite parce que sinon, bon, j'arrive au troisième grand trait qui va vous toucher directement. C'est évidemment il terzo punto che chiaramente vi prenderà la prééminence de la logique de la mode dans le capitalisme artiste. C'è una prevalenza della logica della moda all'interno del capitalismo artista. Comme vous le savez, la mode est un système qui est d'une invention récente. La moda, secondo Messeri-Poveschi, ha avuto una crescita recente, diciamo, una ridefinizione recente. À la fin du Moyen Âge, c'est la naissance de la mode occidentale. L'essenza della moda si trova proprio nel Medioevo, diciamo, è una cosa. Et ce système de la mode, c'est-à-dire le changement perpétuel, Cioè, questo sistema della moda che impone un cambiamento perpetuo, continuo, avait pour épicentre le vêtement. che ha per epicentro chiaramente l'abbigliamento. Bien sûr, ensuite, peu à peu, tout ce qui touche à la culture, la littérature, che a poco invade però i campi della cultura, della letteratura. a pu flirter un peu avec la logique de la mode aussi. Insomma, questo sistema, diciamo, ha avuto questo flirt con la moda, cioè sia la letteratura che l'arte. Mais quand même, c'est le vêtement qui était le cœur même de la logique de la mode. Ma è l'abbigliamento che è il cuore stesso della logica della moda. Alors, ce qui se passe avec le capitalisme de consommation, en particulier après 1950, Ma quello che succede con il capitalismo del consumista, del consumo dopo gli anni 50, c'est que la logique de la mode va pénétrer, restructurer l'intégralité de l'économie de la consommation.
che la logica della moda entra in maniera forte all'interno delle logiche economiche del capitalismo. Ça veut dire, logique de la mode, ça veut dire que les opérations caractéristiques de la mode Significa che le operazioni che caratterizzano il sistema della moda vont s'appliquer dans la production industrielle elle-même. si applica oggi alla produzione industriale in se stessa. Et il y a 3 grandes opérations de la mode. Ci sono 3 grandi, diciamo, operazioni all'interno del sistema della moda. Le renouvellement perpétuel Il des rinnovamento modèles. perpetuo dei modelli, quindi continuo. 2, la démultiplication des petites différences. La moltiplicazione delle piccole differenze, Parce que dans la mode, par exemple, c'était chaque femme voulait un petit ruban d'une couleur et puis une autre avec une petite couleur. C'était des petits écarts. è come se in realtà se uno sposta un nastro o un piccolo dettaglio, quello già fa la differenza rispetto a quello che Mais c'era appena aujourd'hui, prima. les petits détails, piccoli ça a dettagli. gagné les voitures, le mobilier. Vous avez une structure semblable, mais avec une couleur, un moteur, le nombre de portes. Esattamente questo, cioè abbiamo una produzione industriale che è sempre uguale a se stessa, dove però i dettagli fanno la differenza, il cambiamento magari da una stagione all'altra, e questi sono proprio i meccanismi della moda. Une logique de personnalisation, de customisation. Quindi diciamo questo porta poi alla logica della personalizzazione e della customizzazione dei prodotti industriali. Et là, c'est incroyable de voir que cette logique qui n'existait que dans le vêtement s'est diffractée. E quindi questo è il punto, cioè la logica della moda che in questo senso, secondo questi processi, il sistema soltanto ed esclusivamente all'interno della moda si espande in tutti gli altri domini della produzione industriale. Et enfin, une logique de séduction. E infine la logica della seduzione. La mode, c'est la logique de séduire par le vêtement. Mais maintenant, c'est tout le système capitaliste de consommation qui marche à la séduction. Dunque, se prima era soltanto la moda che, azionava, no? Aveva questo grimaldello della seduzione, oggi verifichiamo che tutti gli altri settori hanno questo grimaldello, cioè della seduzione. C'est quoi la Utilizzano il séduction? grimaldello della seduzione. Comment opère la séduction dans le marché? Come si realizza la seduzione all'interno di un mercato, del mercato? Elle opère premièrement par la nouveauté perpétuelle. Si opera primariamente attraverso il rinnovamento perpetuo, quindi continuo. Freud dit quelque part que Freud diceva che le plaisir est en grande partie lié à la nouveauté. il piacere è in gran parte legato alla bellezza. Dans la vie érotique, c'est très connu. Nella vita erotica è molto conosciuto questo Et si pensiero. bien qu'on pourrait dire que toute l'économie de la séduction aujourd'hui consumériste, c'est une sorte de donjuanisme perpétuel. Dunque, si può dire che tutti i sistemi C'est un système donjuanesque parce qu'on veut tout le temps de la nouveauté pour éprouver des sensations. in realtà sono dei sistemi giovanilistici. No, Don Giovannismo. Ah, Don Giovannismo. Don Giovanni. Giovannismo. E quindi deve cambiare continuamente donna, altrimenti perde il suo prestigio, è giusto? E quindi Don Giovannista. la metafora erotica è quella. Et tous les consommateurs sont devenus des sortes de don Juan, mais pas dans le sexe, mais simplement parce qu'ils sont en quête de nouveautés perpétuelles. Quindi diciamo che tutti i sistemi sono diventati dei Don Giovanni, ma non nel sistema esattamente nella sfera sessuale, no? Ma soprattutto perché si ripropongono sempre continuamente rinnovati. E questo è esatto. Et quand même, sempre continuamente rinnovati. c'est une chose qu'il faut quand même insister. Pendant des millénaires, E bisogna insistere su questo perché attraverso i millenni la répétition des choses ne gênait nullement les gens. la ripetizione delle cose non capito. Era mai non considerata sento. una cosa positiva la ripetizione di una cosa, no?
ils écoutaient la même musique pendant des générations, ils allaient à les mêmes fêtes, ils s'habillaient de la même manière, il n'y avait presque pas de transformation. Diciamo che il fatto che vestirsi sempre allo stesso modo, ripetere gli stessi gesti, avere gli stessi comportamenti non era ritenuta una cosa negativa, anzi dimostrava Ça ne costanza. provoquait aucun ennui des gens, pas du tout. C'était des logiques de la Non dava tradition. fastidio alle persone, era, diciamo, rientrava nel sistema della tradizione. Mais aujourd'hui, mais c'est l'horreur ça. Ma oggi Il non faut è que ça più change pensabile. tout le Bisogna temps. cambiare sempre e continuamente. Vous ne pouvez pas écouter, bon, vous aimez un tube musical, un succès, pendant une semaine, vous l'écoutez non-stop toute la journée. Mais au bout d'une semaine, vous en avez assez, il faut quelque chose de nouveau. E quindi questo si produce anche nella musica. Se magari per una settimana uno ascolta sempre la stessa musica, dopo questa settimana si ha il bisogno e la necessità di cambiare musica. C'est comme Don Juan, dès qu'il a conquis sa belle, il en faut une autre. È come per Don Giovanni, no? La conquista in sé è bella, però poi dopo un po' bisogna riconquistare. Et la répétition nous est devenue insupportable. E la ripetizione in questo senso, secondo questa logica, è insopportabile, non è più dei nostri... Ce qui nous séduit, c'est le changement. Quello che ci seduce in realtà è proprio la questione di cambiare, di poter cambiare. Mais évidemment, la séduction, c'est aussi la séduction des formes, dont j'ai parlé tout à l'heure, avec Ouais. le design process. La seduzione è proprio le forme che seducono e quindi è proprio all'interno del design process. Et enfin, la séduction de la personnalisation. La seduzione che avviene anche attraverso la personalizzazione. Le capitalisme cherche de plus en plus à produire des différences dans l'industrie. E quindi in questo modo il capitalismo ha sempre questa tendenza a produrre piccole differenze all'interno di determinate Qui fait que, produzioni. Dans les années 50, quand on achetait une paire de baskets, il y avait deux couleurs. Negli anni 70, quando si comprava un paio di scarpe da ginnastica, non c'erano che uno o due colori. Maintenant, vous allez dans un magasin Nike, Lì per scelta, no? Quando uno poi oggi invece va in un magazzino c'è veramente di fronte una iperscelta. vous pouvez commander votre paire de baskets à la carte. Si possono addirittura avere delle scarpe da ginnastica personalizzate, alla carte, come si vogliono. Esattamente, la Nike. Et chacun recherche quelque chose donc qui est personnalisé. Ciascuno di noi cerca in questo modo e anche, immagino, la possibilità di avere delle cose Si personalizzate. bien que, effectivement, on peut dire que le capitalisme artiste, c'est celui qui a généralisé la logique de la mode. E diciamo quindi che in questo modo il capitalismo artista ha un po' generalizzato la logica interna al sistema della moda. Jusqu'au domaine de l'économie tout entière de la consommation. Fino al dominio del capitalismo del consumo, della consumazione, del consumo, no? J'en viens à l'avant-dernier trait, donc le quatrième trait, c'est la logique de l'hybridation. La logica dell'ibridazione. À l'époque moderne, Oggigiorno il y a eu une rationalisation des sphères. c'è stata una razionalizzazione delle sfere. Lorsque les choses se sont détachées de la relation à la religion, Dal momento in cui le cose si sono staccate completamente dal dominio religioso, quindi dalla sfera religiosa, l'époque moderne a séparé l'économie, si è verificata la separazione dell'economia, la politique, la politica, l'art, l'arte, la mode, la moda, le commerce. il commercio in sé. Toutes ces sphères ont une autonomie forte. Ognuna di queste sfere aveva la propria autonomia e manteneva la propria autonomia. Nous assistons maintenant à
la dissolution de ce système. Noi oggi assistiamo alla dissoluzione di queste sfere. Et là où il y avait des séparations, il y a aujourd'hui des hybridations. E là dove prima sussistevano delle differenziazioni, delle differenze marcate, oggi si sviluppa una dinamica di ibridazione. Je reprends la question de la mode. Il discorso sulla moda ritorna sempre, quindi lo riprendiamo. À l'époque, enfin au XIXe siècle, même au début du XXe, l'industrie c'est l'industrie, la mode c'est la mode. XIX secolo, inizio XX, l'industria era l'industria, la moda era la moda. Et les industriels ne voyaient dans la mode une sorte de danseuse. E gli industriali vedevano nella moda una specie di danzatrice, diciamo, Mais aujourd'hui, les industriels ma oggi la cosa è cambiata. font appel aux designers de mode. Oggi gli industriali, oggi che la musica è cambiata, fanno ricorso sempre di più a quelli che si occupano di moda. Pour promouvoir leur production. Per promuovere le loro produzioni, naturalmente. Même l'industrie quand même lourde de la voiture, l'automobile. Ma proprio l'industria automobilistica, cioè quella pesante. Vous avez des partenariats. Esistono di questi partenariati. Entre, par exemple, une marque comme Renault. Tra la Renault, ad esempio. Et Benetton. E Benetton. Bon, à l'époque moderne, c'est impensable. Les choses étaient très séparées. Nel periodo del capitalismo moderno questo era impensabile, le cose erano separate e non c'era discussione, si potevano ibridare. Karl Lagerfeld a redessiné une bouteille de Coca-Cola. Karl Lagerfeld ha ridisegnato la bottiglia della Coca-Cola. Karl Lagerfeld, c'est le luxe, c'est la mode. Et le Coca-Cola, c'est vraiment l'emblème de la consommation de masse. Dunque, Karl Lagerfeld rappresentava in qualche modo il lusso, no? Questo sistema che era alto, la Coca-Cola quello di massa, quello della produzione brutta di massa. Des hybridations entre des univers qui sont dissemblables. E quindi si assiste a questa ibridazione tra universi che sono assolutamente, che non si potevano mai incontrare, sono assolutamente opposti. Vous avez la même logique, par exemple, d'hybridation dans la mode elle-même. E quindi anche qui ritorna ancora nella moda una sorta di logica di ibridazione. À la grande époque de la haute couture s'est tenue par le grand couturier, qui est une sorte de dieu des apparences. Nella Belle Époque c'era il sarto, no? Che aveva la sua importanza, che aveva la sua bottega, dove a Parigi arrivavano fino a 1200-2000 operai che lavoravano. Aujourd'hui, H&M, par exemple, a demandé à Madonna de faire une collection. Ad esempio, oggi H&M ha chiesto a Madonna di realizzare una collezione. Vous avez une hybridation du star system et de la mode et de la fashion. C'è questo, quindi si produce quindi questa ibridazione tra lo star system e la moda stessa. Cette hybridation se retrouve également dans le rapport de l'économie et de l'art. Questa ibridazione si ritrova ancora tra l'economia e l'arte. Nous assistons maintenant de plus en plus à la combinaison de production industrielle ou de production marchande avec des grands noms de l'art d'avant-garde. Quindi oggi assistiamo nella produzione industriale a questa combinazione tra l'arte e tra l'industria e l'arte addirittura di avanguardia. Par exemple, la plus grande marque de luxe mondiale, Vuitton. La più grande marchio di lusso, il più grande brand di lusso internazionale, Louis Vuitton, a fait appel a Murakami. Ha una collaborazione con Murakami. Stefan Spruce. Chi? Stefan Spruce, c'est un Stefan Spruce, c'est un artista di avanguardia. Jeff Koons. Jeff Koons. Pour des collections de sacs. Chiaramente per delle collezioni di borse. Donc, lorsque vous achetez un sac Vuitton,
Quando voi comprate quindi una borsa Vuitton, c'est en même temps un sac signé par un artiste. allo stesso tempo è non solo Vuitton, ma è anche firmata da un artista. No? E quindi è proprio in questi termini. Le statut est ambigu. Lo status è ambiguo, non si sa più se è una borsa o un'opera d'arte. Vous avez de plus en plus, on fait appel à des artistes pour des collections industrielles, même Swatch. E sempre di più in queste produzioni industriali si chiede la collaborazione di un artista. Vediamo l'esempio della Swatch. Ils ont fait des collections signées par les plus grands artistes, mais aussi par Almodovar, par des agents du sono cinéma. fatte grandi collezioni con artisti, ma anche con Almodovar, che è un regista di cinema. Et le phénomène se complique encore, c'est que même à l'intérieur même de la culture artistique, E questo fenomeno si complica ancora perché stesso Il y a- all'interno della cultura artistica il s'est opéré une révolution depuis Andy Warhol. è successo, c'è una rivoluzione che parte da Andy Warhol. C'est lui qui marque vraiment l'écart, la nouveauté. È lui che segna proprio la differenza, diciamo questo solco, no? questo passaggio importante. Parce que les avant-gardes, traditionnellement, Perché le avanguardie tradizionalmente se construisent contre le marché. si costruiscono, agiscono contro il mercato. Les artistes d'avant-garde détestent ce qui est commercial. Chiaramente l'artista di avanguardia opera perché detesta L'argent, le leggi del le mercato, capitalisme, il capitalismo. c'est l'horreur. Ça. È l'orrore. Des gens comme, même un peu avant les avant-gardes, des gens comme Baudelaire ou comme Flaubert. Baudelaire, Flaubert, grandi scrittori, poeti. L'argent, c'est le bourgeois, c'est la haine du bourgeois. Diciamo, è l'odio alla borghesia in realtà, no? È proprio questo, La haine du bourgeois. cioè l'odio borghese, la haine bourgeoise è l'odio borghese. Or, que dit Andy Warhol? I am a business artist. Quello che diceva Warhol, io sono un business artist. Là, tous les repères changent. Parce que si Chiaramente tutti i riferimenti a questo punto cambiano, no? Perché il n'y a plus d'antinomie, d'antagonisme entre l'art et l'argent et la célébrité. quindi non c'è più antinomia, antagonismo tra l'arte e i soldi, cioè il mercato, il guadagno. Andy Warhol a eu le pressentiment, il a compris la métamorphose du capitalisme. Andy Warhol ha avuto un'illuminazione, ha capito in anticipo la metamorfosi Et del en même capitalismo. temps du système de l'art. E allo stesso tempo anche il sistema dell'arte, come si modificava. Je ne no? peux pas entrer dans le détail là, parce qu'il Anche lì sul faudrait faire mercato dell'arte, une ad esempio, conférence sur le statut de l'art contemporain et du marché de l'art contemporain, qui est devenu un véritable marché. il mercato dell'arte contemporanea oramai è diventato un vero e proprio mercato. Mais vous voyez les métamorphoses, c'est impressionnant. Voyez les métamorphoses également d'hybridation entre le musée et la mode. Guardate ad esempio la metamorfosi che avviene all'interno di un museo e della moda. Le musée, c'est une invention moderne, Il museo in quanto tale è un'invenzione moderna, XVIIIe siècle. Hein. XVIII secolo. Le musée, au départ, c'est la consécration des chefs-d'œuvre de l'humanité. Diciamo che la consacrazione all'inizio, il museo all'inizio è la consacrazione dei capolavori dell'umanità, Donc des œuvres immortelles. delle opere immortali che rimangono. Et maintenant, vous ouvrez un musée d'ailleurs absolument superbe, le musée Guggenheim à Bilbao, de Frank Gehry. Ad esempio il Museo Guggenheim di Gehry a Bilbao. Et quelle est la première exposition? Qual è stata la prima mostra? Giorgio Armani. Giorgio Armani. Alors, si la mode entre au musée, Se la moda entra nel museo, qu'est-ce que ça signifie? che cosa può significare, cosa può portare? Est-ce que ça signifie que le musée devient mode ou bien que la mode
devient sacralisé comme de l'art. Che significa che il museo diventa moda o che la moda si sacralizza come museificandosi? Vous voyez que partout il y a croisement, hybridation. Quindi ovunque assistiamo a questi fenomeni di incrocio, no? Di ibridazione. Jusqu'en 1950-60, c'était impensable qu'un créateur de mode soit présenté dans un musée. C'est impossible. Fino agli anni 50-60 era impensabile che uno stilista di moda potesse entrare all'interno e presentato all'interno di un museo. Et je me rappelle une des premières expositions, j'étais à New York à l'époque, c'était dans les années 80, j'étais stupéfait. Au Metropolitan, il y avait une exposition de Yves Saint Laurent. E lui negli anni 80 al Metropolitan di New York assistette a un'esposizione di Yves Saint Laurent. Eh bien, vous voyez, je suis obligé d'aller vite, mais vous voyez que partout, l'art, le musée, l'industrie, la mode, le star system, le show business, toutes ces logiques qui autrefois étaient quand même bien séparées, à peu près séparées, aujourd'hui tout se mélange, parce que c'est des systèmes de communication et de séduction. Allora, quindi per farla breve, perché comunque il discorso è lungo, assistiamo quindi a tutti questi sistemi che si ibridano, che si incrociano. Enfin, et je vais très vite, j'en viens au dernier trait L'ultimo punto. pour caractériser ce capitalisme artiste. Per caratterizzare ancora di più il capitalismo Et artista. qui là suscite évidemment des débats interminables. Pardon, je n'ai pas compris. Je n'ai pas entendu. Et pardon Je n'ai pas entendu. Ce dernier trait suscite des débats interminables. Oui, questo insomma porterebbe a un dibattito interminabile, lunghissimo. Susciterebbe. On a beaucoup accusé le capitalisme de consommation de dégrader le goût. È stato molto accusato il capitalismo di consumo di degradare il gusto, De faire tomber les passions esthétiques, di far cadere, cioè di impoverire le passioni estetiche, cioè il gusto estetico, parce que tout va vite. perché tutto è veloce, tutto è più veloce. On va plus dans des restaurants, on va dans des fast-food. Non si va più nei ristoranti, si va nei fast food. La vulgarité s'affiche partout à la télévision. La volgarità è ovunque, soprattutto nella televisione, cioè si vede in maniera lampante nella Qui televisione. deviennent des spectacles de violence, d'images Spettacoli di précipitées. violenza, La pornographie la pornografia qui si aggiunge, s'affiche partout. che è ovunque si... Alors, les penseurs critiques, évidemment, parlent d'une prolétarisation des consommateurs. I pensatori critici parlano di una proletarizzazione del consumo. Je ne partage pas cette analyse. Non condivide questa analisi, Je pense que c'est l'inverse, piuttosto l'inverso. que malgré tout, Malgrado tutto, malgrado... sur le long terme, le capitalisme artiste esthétise les comportements des consommateurs. Nel lungo termine il capitalismo artista estetizzerà i comportamenti delle persone. Bon, les exemples sont extrêmement nombreux. Gli esempi sono tanti, sono numerosi. Quelques exemples. Qualche esempio La facciamo. musique, par exemple, autrefois, c'était de temps en temps la fête du village. La musica prima di tanto in tanto si svolgeva ed era la festa del paese, no? del villaggio. Aujourd'hui, avec la musique numérique, les gens ont leurs playlists, Con la ils écoutent musica- non-stop. Con la musica digitale siamo sempre con le cuffie, ascoltiamo continuamente la musica. Et la musique, quelle qu'elle soit, on ne peut pas juger là, mais c'est un comportement esthétique, évidemment. Qualunque essa sia, è un comportamento comunque che ha una connotazione di estetico. Voyez le rapport
à la maison, à l'intérieur de la maison. Guardate i comportamenti all'interno di uno spazio di una casa, ad esempio. Dans les années 50, il s'agissait de moderniser les foyers, d'avoir Negli anni l'hygiène. 60 magari si riabilitavano le case, si ristrutturavano le case, diciamo. Aujourd'hui, les gens vont chez Ikea Oggi le persone vanno da Ikea et ils vont combiner le living room avec des plantes vertes, avec des éclairages. Ils cherchent un environnement qui touche leurs émotions, parce qu'ils aiment, et pas simplement fonctionnel. e quindi diciamo che le persone quando scelgono da Ikea non solo scelgono i pezzi, gli oggetti che compongono quell'habitat, ma lo ricercano perché c'è questa sorta di, si instaura questa dinamica di empatia con gli oggetti, quindi si vuole ricostruire un ambiente, un'atmosfera, un ambiente che ha a che fare con l'intimo. Il n'y a plus un seul village maintenant en Europe où il n'y a pas un musée. Pardon? Non c'è più un solo villaggio. Il y a dans partout la multiplication des musées d'histoire, des musées de la mémoire. C'è quindi diciamo questa diffusione anche degli ambiti museologici, cioè il museo della storia, il museo, tanti tipi diversi di museo. Infatti ovunque. Les grandes expositions attirent un nombre croissant de visiteurs. Anche diciamo, le grandi esposizioni richiamano un numero sempre maggiore di visitatori. Et surtout, il y aurait beaucoup à dire E ci sarebbe molto da dire sur la question du tourisme. Sulla questione del turismo. Parce que le touriste, on peut se moquer de lui, naturellement. Il y a beaucoup de traits ridicules. Sul turismo si raccontano tante storie, si ridicolizza il ruolo un po' del turista. Qui photographie tout. Il fotografa ovunque, il a ses tutto, shorts qualsiasi affreux, cosa, cammina in short, il mange ses sandwichs, ses paquets mangia un gras sandwich partout. Bon, ovunque, senza... c'est pas très chic. Ovunque non è molto chic questa. Mais en même temps, la motivation du touriste, c'est une motivation esthétique. Ma in tutti i casi, comunque vada, comunque sia, la motivazione del turista è profondamente estetica. Le touriste va visiter des lieux pour rien. Il turista visita i luoghi per niente, cioè simplement pour le plaisir. Soltanto per il piacere di visitare, pour les émotions. Per avere delle emozioni, pour découvrir des spectacles, per scoprire degli spettacoli, des beautés du monde. La bellezza. Et par conséquent, nous assistons à la démocratisation des attitudes esthétiques. E quindi noi in questo modo assistiamo a una specie di democratizzazione di un'attitudine che va verso la ricerca del bello, dell'esperienza del bello. Le capitalisme artiste a transformé le regard des individus. Il capitalismo artista ha trasformato lo sguardo delle persone. Il nous a artialisés d'une certaine manière. In pratica ci ha dato la possibilità, ci ha artializzato. Je donne un exemple. L'artialisation est un je vais expliquer quelque chose sur l'artialisation. Si, c'est l'artialisation du regard. Praticamente è l'artializzazione dello sguardo, che artializzazione je vais expliquer peut-être. Oui, expliquez. Artializzazione è un riferimento, o anche è un riferimento a Alain Roger, che è questo importante rappresentante della scuola del giardino di Versailles. Lui utilizza questo termine, artialisation, che in Italia è stato da me e da un altro ricercatore di Genova tradotto in artializzazione. E questo è un processo di estetizzazione o di culturalizzazione che si fa sull'ambiente, ma soprattutto sull'ambiente, perché Alain Roger lo riferisce soprattutto ai contesti che riguardano il paesaggio, e Messier Lipovetsky utilizza anche lui questo termine artializzazione come se fosse quasi un sinonimo di estetizzazione.
Par exemple, pendant des millénaires, les tempêtes faisaient peur. Durante i secoli, ad esempio, le tempeste facevano paura, no? Anche aussi même le regard vers les bois, les forêts. Et no? maintenant, quand il y a des tempêtes, vous voyez les gens, ils se précipitent avec leur smartphone et ils prennent des photos. Oggi invece la cosa cambia un po', perché le persone appena vedono un fenomeno, diciamo anche particolare, vanno lì col smartphone e fanno le foto. Nous transformons en spectacle esthétique même ce qui est épouvantable. Cioè, noi trasformiamo in uno spettacolo estetico anche ciò che inevitabilmente ha delle caratteristiche di spaventoso. A Paris, Esatto, proprio questo. Proprio. Recreare le... Esatto, proprio questo. Da culturalizzarlo in realtà. bon, je vais m'arrêter parce que je ne veux pas continuer, mais évidemment, il y aurait beaucoup à dire maintenant, c'est qu'est-ce que tout ça a produit sur les existences? Ci sarebbe ancora molto da dire, ma soprattutto forse bisogna anche capire che cosa tutto questo produce sulle esistenze delle persone. Est-ce que ce système peut se perpétuer? Questo sistema potrà ancora perpetuarsi, quindi continuare così qual è? Et surtout, comment on peut le faire évoluer? E soprattutto come si può farlo evolvere? Ma position sur là-dessus, c'est que les critiques radicales du capitalisme, à mon avis, ne sont plus crédibles. Secondo lui le critiche al capitalismo, le critiche radicali al capitalismo non sono più credibili. Tout simplement parce qu'on n'a plus de modèle de rechange. Semplicemente anche perché non c'è un altro modello alternativo. Ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de critiques à faire. Questo non significa che chiaramente non ci sono delle critiche da fare al sistema, al modello. Il y a beaucoup de critiques à faire. C'è molto invece da parlare. Mais l'époque de la diabolisation du marché doit céder le pas à sa rectification ou à son amélioration. Chiaramente adesso la negazione dei meccanismi, quindi la demonizzazione del capitalismo deve lasciare il passo invece ad altri. Et là, je dirais juste 2 points pour terminer. Je pense que nous devons, nous, en Europe, Giusto 2 ultime parole. Quindi noi in Europa oggi privilégier les productions de qualité. bisogna che privilegiamo le produzioni di qualità che Parce qu'on ne pourra pas rivaliser avec les productions des pays où la main-d'œuvre est beaucoup moins chère que quindi chez dobbiamo nous. puntare su produzioni di alta qualità e non possiamo più, perché non possiamo in nessun modo rivaleggiare con quelli che invece non hanno una manodopera a basso costo. Si nous voyons un peu ce qui réussit en Europe, voyez le résultat des voitures allemandes, voyez le luxe français ou italien, voyez l'agriculture biologique. Partout, il faut, je crois, monter en gamme. Se noi guardiamo ad esempio alle nostre eccellenze nel settore automobilistico in Germania, del lusso francese o italiano, anche nell'agroalimentare, noi dobbiamo sempre puntare ad ottenere una qualità sempre più alta. Et aussi, je pense que ça doit appeler une réflexion sur nos systèmes éducatifs. E un'altra riflessione va soprattutto sul sistema educativo. Je pense que nous devons redonner toute leur place à l'éducation artistique à l'école. Quindi diciamo che nel sistema educativo bisogna ridare il giusto posto all'educazione, alla formazione artistica, nella scuola soprattutto. Pas des cours d'histoire de l'art, mais la pratique artistique. Ma non soltanto dei corsi di storia dell'arte, ma proprio la pratica in se stessa dell'artista. Parce que, en effet,
Je pense que ce n'est pas un idéal pour nous que d'avoir pour seul horizon la consommation. Perché non va bene che abbiamo come solo orizzonte il consumo, la produzione, quindi il consumo. Et simplement, on ne fera pas reculer le consumérisme par des propos de morale. E chiaramente non possiamo far retrocedere il consumo solo attraverso dei propositi diciamo, moralistici, etici, diciamo. Ou même en améliorant la qualité des programmes de télévision. Anche già soltanto migliorando la qualità dei programmi televisivi. Je pense que sur le long terme, ça ne suffira pas. Sul lungo termine può dare dei risultati questo. Nous devons donner à la base le goût de l'art. Alla base, già dalla base bisogna dare diciamo il gusto dell'arte, la volontà dell'arte. Mais c'est en faisant les choses qu'on les apprécie. Ed è facendole le cose che si apprezzano. Et que pour faire évoluer l'offre, E per far evolvere l'offerta, c'est une bonne méthode d'anticiper les choses et d'élever les exigences diciamo, un buon modo di de la procedere, demande. un buon modo di procedere è elevare la richiesta et d'élever le niveau d'exigence de la des consommateurs. Ed aumentare, elevare il livello diciamo della volontà delle persone ad acquistare sempre merci con valori maggiori. Je pense qu'il y a une importance cruciale de nos systèmes éducatifs. E in questo c'è un'importanza cruciale del nostro sistema educativo. Voilà, je m'arrête. Merci. Merci a vous. Merci beaucoup.